Ciavirubio, è arrivata una vittoria importante per voi, avete cambiato allenatore, siete una squadra che, come diceva anche prima Mariotti, siete almeno da primi 4-5, quindi era importante ripartire. Sì, sicuramente per noi era importantissima questa partita, non solo per i punti, ma comunque perché il Viareggio era lì, era a 9 punti, se non ricordo male, noi c'erano 11, sicché era una partita vitale per noi. E niente, quello che dice Massimo può avere ragione o no, però comunque finora non l'abbiamo dimostrato, sicché abbiamo un girone di ritorno tutto intero per dimostrarci più che altro a noi stessi che siamo qui lì e non questi qua. Un centro che ha giocato un'ottima partita, forse secondo noi era più giusto il pareggio perché abbiamo visto un bel centro, però poi alla fine non sono riusciti a raccogliere punti e invece è arrivata questa vittoria importante per voi. Sì, sicuramente loro hanno fatto la loro partita, fare i complimenti a loro perché comunque con una squadra a priori da più basso livello riescono a ottenere dei risultati sicuramente importanti, soprattutto in casa. Si è visto guardando un po' le partite, non penso nessuno ci abbia vinto, cioè, quelli che hanno vinto non hanno vinto facile. Niente, dimostra della difficoltà che c'è quando viene al Palavarsacchi, quando giochi con loro. Niente, bisognava vincere, l'abbiamo fatto. Può darsi che magari il risultato più giusto fosse stato il pareggio, però lo sport è così e stavolta è andata bene per noi. Noi ti auguriamo buon Natale, poi sai che comunque ci fa sempre piacere vederti perché insomma siamo legati a te, insomma hai dato tanto anche con la maglia bianconera. Fa tanto piacere anche a voi rivedervi, niente, auguri anche a voi di buon Natale a tutti voi.